Amici 3B Meteo, benvenuti a questo aggiornamento delle nostre previsioni per la giornata di sabato che vedrà un aumento della pressione atmosferica sul Mediterraneo centrale e sull'Italia. All'atto pratico significa tempo nel complesso bello, vi segnalo poi per domenica il rapido passaggio della perturbazione da nord verso sud ma con poche conseguenze. Vediamo la nuvolosità prevista sull'Italia per questo sabato, vi parlavo di ampie zone di sereno e così sarà qualche residuo a nuvolamento all'estremo sud e sull'arco alpino. E anche come precipitazioni ben poco da segnalarvi, qualche goccia di pioggia potrebbe ancora cadere sulla Sicilia tirrenica specie nella prima parte del giorno, ma per il resto come vedete macchioline azzurre non se ne vedono e quindi giornata tranquilla. Quindi in definitiva ci attendo un sabato con tanto sole da nord a sud, vi segnalo ancora un po' di nuvole sulla Sicilia tirrenica, sull'arco alpino un po' di vento nelle regioni meridionali e come temperature e valori stazionari o in lieve aumento. Con questo è tutto, dettagli sulle singole località scaricando l'app gratuita di Trevi Meteo.